Lezione 1. Scoperte culinarie locali. Notato. Oh, e per quanto riguarda i ristoranti locali, qualche consiglio? Suggerirò una varietà per soddisfare gusti e budget diversi. Dovremmo iniziare con acclamate opzioni di ristorazione raffinata? La cucina raffinata presenta ingredienti regionali con tecniche raffinate. Sarà necessaria la prenotazione per tali strutture? La prenotazione è fortemente consigliata, soprattutto nei fine settimana. Dovremmo mettere in evidenza anche gli amati ristoranti a conduzione familiare? I locali a conduzione familiare offrono sapori autentici e calda ospitalità. Questi locali probabilmente accetteranno ospiti che entrano? Molti accettano visite guidate ma si aspettano attese brevi nelle ore di punta. Consigliate lo street food per un palato più avventuroso? Il cibo di strada offre esperienze locali immediate e sapori audaci. Dovremmo controllare la pulizia e il fatturato delle bancarelle prima di mangiare? Le bancarelle affollate con un elevato fatturato tendono ad avere cibi più freschi e sicuri. Le opzioni vegetariane e vegane saranno facili da trovare a livello locale? Sempre più spesso i ristoranti offrono scelte a base vegetale e menù creativi. Dovremmo identificare alcuni caffè ideali per la pratica e lo studio della lingua? Le caffetterie con posti a sedere rilassanti e wifi affidabile sono un ottimo servizio per gli studenti. Le caffetterie specializzate offriranno un ambiente più tranquillo per la conversazione? Molti negozi specializzati abbinano un'atmosfera tranquilla a bevande di alta qualità. Consigliate di assaggiare prima un piatto regionale d'autore? I piatti d'autore rivelano efficacemente la storia culinaria e l'identità locale. Dovremmo includere almeno una raccomandazione a basso costo? Gli spot economici consentono un'esplorazione prolungata senza spese eccessive. La ristorazione in stile familiare incoraggerà la degustazione condivisa e la pratica sociale? La condivisione dei piatti crea opportunità di conversazione e un vocabolario vario. Proponete una scelta per una cena romantica? I luoghi romantici spesso fondono atmosfera, vista e servizio attento. Dovremmo indicare i ristoranti con posti a sedere e strutture accessibili? Le informazioni sull'accessibilità garantiscono pasti confortevoli per tutti gli ospiti. Alcune strutture richiederanno codici di abbigliamento o abbigliamento formale. Alcuni ristoranti di fascia alta richiedono standard di abbigliamento casual o formali eleganti. Consigliate di chiamare in anticipo per confermare le sistemazioni dietetiche? La chiamata consente agli chef di prepararsi e garantisce la sicurezza per le allergie. Presenteremo almeno un posto alla moda e pubblicizzato per attirare gli spettatori? I locali alla moda attirano l'attenzione ma devono essere controllati per qualità e autenticità. Pratiche controverse come l'iperturismo potrebbero influire su alcuni ristoranti. I luoghi popolari a volte hanno difficoltà con la capacità e il risentimento locale. Dovremmo consigliare alternative più silenziose per evitare di contribuire al sovraffollamento? Suggerire gemme meno affollate sostiene un turismo sostenibile e rispettoso. Includeremo opzioni per cenare a tarda notte o spuntini. I ristoranti e i tapas bar a tarda notte prolungano la vita sociale e le finestre di pratica linguistica. Dovremmo fornire fasce di prezzo e esempi di voci di menù per ogni scelta. Le stime dei prezzi e i piatti campione aiutano gli spettatori a pianificare e stabilire le aspettative. I mercati locali con bancarelle di cibo meriteranno una menzione speciale?
I mercati combinano la scoperta culinaria con prodotti freschi e un'immersione culturale. Dovremmo prendere in considerazione gli stabilimenti che si riforniscono di ingredienti a livello locale e sostenibile? Il sostegno ai ristoranti sostenibili è in linea con l'etica e la qualità ambientali. I locali con musica dal vivo, abbinati alla ristorazione, interesseranno alcuni spettatori? La musica dal vivo migliora l'atmosfera e introduce ritmi culturali e talenti locali. Pensi che le cene pop-up e i supper club meritino di essere esplorati? I pop-up offrono cucina sperimentale ed esperienze comunitarie intime. Dovremmo evidenziare qualche ristorante noto per il servizio eccezionale? Un servizio eccezionale spesso eleva l'esperienza culinaria e modella il vocabolario dell'ospitalità. Ti daremo consigli sulle mance doganali e sui metodi di pagamento nei punti locali? Chiarire le norme sulle mance e sull'accettazione delle carte evita momenti imbarazzanti per i viaggiatori. Consigliamo di fare una breve recensione video e prendere appunti dopo aver mangiato. La registrazione delle impressioni aiuta gli studenti a esercitarsi con un linguaggio descrittivo e a condividere recensioni utili. Includerai frasi brevi chiare nelle didascalie sullo schermo per ogni consiglio? I sottotitoli brevi supportano la comprensione e la ripetizione per gli studenti di inglese. Dobbiamo creare una mappa scaricabile con i luoghi consigliati appuntati? Una mappa facilita la navigazione e incoraggia gli spettatori a visitare in modo responsabile. Suggeriremo gli orari della giornata in cui visitare per evitare la folla o cogliere offerte speciali. I consigli sulle tempistiche migliorano l'esperienza e l'accesso ai piatti esclusivi. Dovremmo chiedere agli chef locali un consiglio sull'etichetta culinaria? I consigli degli chef arricchiscono la comprensione culturale e forniscono consigli utili per una cucina rispettosa. Risolveremo controversie come l'aumento dei prezzi nei luoghi turistici? Una discussione equilibrata mette in guardia gli spettatori suggerendo alternative eque. Dovremmo includere frasi di traduzione per ordinare e completare i piatti? Le frasi pratiche consentono agli studenti di interagire in modo educato e sicuro con il personale. Produrremo brevi dialoghi pratici che simulino le ordinazioni in questi ristoranti? I dialoghi con giochi di ruolo rafforzano efficacemente il vocabolario e le abilità linguistiche pragmatiche. Dovremmo moderare i commenti per evitare critiche inappropriate alle imprese locali? La moderazione responsabile protegge la reputazione e incoraggia un feedback costruttivo. Incoraggeremo gli spettatori a sostenere le imprese locali in modo etico e consapevole. Il patrocinio etico avvantaggia le comunità e promuove pratiche di turismo sostenibile. Dovremmo invitare gli spettatori a suggerire i loro luoghi locali preferiti per gli episodi futuri. I suggerimenti degli spettatori creano coinvolgimento e ampliano i consigli in modo dinamico. Riusciremo a bilanciare le location di tendenza con quelle di qualità meno conosciute? Un elenco equilibrato soddisfa la curiosità promuovendo al contempo un equo beneficio locale. Dobbiamo verificare gli standard di salute e sicurezza prima di consigliare un posto? La verifica riduce i rischi e preserva la credibilità presso il pubblico. Forniremo un breve riepilogo del vocabolario dopo ogni momento saliente del ristorante? I riassunti favoriscono la fidelizzazione e aiutano gli studenti ad applicare frasi in contesti reali. Dovremmo includere un breve segmento controverso sugli sprechi alimentari nei ristoranti più famosi? Discutere degli sprechi alimentari aumenta la consapevolezza e incoraggia un consumo consapevole. Consiglieremo di portare via gli avanzi con rispetto quando consentito?
Le pratiche responsabili degli avanzi riducono gli sprechi e prolungano il piacere dei pasti. Dovremmo suggerire modi per dare una mancia o ringraziare il personale nella lingua locale? Le frasi di cortesia locali rafforzano la buona volontà e creano scambi positivi. Concluderemo con un esempio di itinerario che combina diversi ristoranti consigliati. Un itinerario aiuta gli spettatori a pianificare un percorso culinario gratificante e a praticare la lingua nel contesto. Compilerò scelte di ristoranti controllate, preparerò dialoghi pratici chiari e presenterò linee guida culinarie sostenibili e rispettose per studenti e viaggiatori. Lezione 2. Mega eventi e rischio finanziario. Difficoltà a rompere anche nel peggiore dei casi. I giochi si sono indebitati finanziariamente. La cosa più nota è che ciò è avvenuto con i giochi estivi in diversi esempi moderni. Quali fattori determinano un superamento così estremo dei costi? I ritardi nella costruzione, la riduzione dell'ambito di applicazione e le esigenze di sicurezza impreviste fanno lievitare rapidamente i budget. Le offerte ottimistiche e la pressione politica contribuiscono? Le promesse di eredità e prestigio spesso portano gli offerenti a sottovalutare i costi reali. Le scadenze fisse per le cerimonie aumenteranno il rischio finanziario? Le scadenze rigide costringono il lavoro affrettato e le spese premium a rispettare gli orari. Gli investimenti nelle infrastrutture possono giustificare i deficit iniziali? I vantaggi a lungo termine dipendono dai piani di riutilizzo, dall'impegno di manutenzione e dalle previsioni realistiche. I locali con elefanti bianchi sono un problema comune dopo l'evento? Gli stadi e gli impianti sottoutilizzati possono diventare onerosi oneri per le città ospitanti. Le città ospitanti dovrebbero richiedere piani preesistenti vincolanti prima dell'approvazione? Piani vincolanti e garanzie esecutive promuoverebbero la responsabilità e i risultati pratici. I partenariati pubblico-privati riducono l'esposizione pubblica al rischio? Possono condividere i costi, ma anche introdurre incentivi complessi e passività potenziali. Le pratiche contabili trasparenti aiuteranno i cittadini a valutare le offerte? Previsioni trasparenti e audit indipendenti consentono un dibattito e un controllo pubblico informati. I fondi di emergenza e le stime conservative sono le migliori pratiche standard? Un bilancio prudente e le riserve per imprevisti riducono la probabilità di disavanzi inaspettati. Le misure di austerità durante gli eventi potrebbero danneggiare i programmi sociali a lungo termine? La deviazione dei fondi verso i costi degli eventi può compromettere i servizi essenziali e provocare reazioni negative da parte dell'opinione Vi pubblica. sono controversie sul ruolo degli sponsor aziendali e sui diritti di denominazione? La sponsorizzazione compensa i costi, ma solleva interrogativi sull'influenza e sulla commercializzazione dello spazio pubblico. Le offerte devono includere valutazioni del rischio indipendenti e pianificazione degli scenari? Le valutazioni indipendenti mettono in luce le vulnerabilità e testano le ipotesi in condizioni di stress. L'inflazione e gli shock della catena di approvvigionamento durante la fase di costruzione peggioreranno i budget? Gli shock esterni, come i picchi dei prezzi dei materiali, possono aumentare notevolmente i costi di costruzione. I budget per la sicurezza e la polizia sono spesso sottostimati inizialmente. Le esigenze di sicurezza aumentano con le minacce globali e le aspettative di sicurezza pubblica, aumentando i costi. La consultazione della comunità dovrebbe essere obbligatoria nei processi di approvazione delle offerte? La consultazione pubblica garantisce che le priorità e le tolleranze locali siano prese in considerazione prima degli impegni. Gli usi precedenti delle sedi richiederanno impegni di finanziamento continui? I sussidi operativi e i budget di manutenzione
devono essere pianificati per prevenire il decadimento. Ci sono storie di successo in cui l'hosting ha prodotto vantaggi economici netti. Alcuni host hanno colto l'impulso al turismo e al rinnovamento urbano, che è sopravvissuto ai giochi, ma questi non sono garantiti. Gli studi sull'impatto economico a volte sopravvalutano i benefici per ragioni politiche? Le proiezioni gonfiate possono indurre in errore gli elettori e giustificare una spesa pubblica rischiosa. Le analisi indipendenti costi-benefici dovrebbero essere standard prima di assegnare gli eventi? Le analisi indipendenti forniscono linee di base realistiche e riducono l'ottimismo politicizzato. Gli eventi di piccole dimensioni o regionali offriranno alternative più sicure per molte città. Gli eventi su scala ridotta riducono la complessità e concentrano i benefici in modo più equo. Gli strumenti assicurativi e di copertura sono efficaci contro i rischi di progetto? Gli strumenti finanziari possono mitigare alcuni rischi ma aggiungere costi e richiedono una gestione prudente. La pianificazione legacy dovrebbe dare priorità alle esigenze della comunità rispetto all'architettura di prestigio? Dare priorità agli usi comunitari aumenta la possibilità di un'utilità sostenuta e di un sostegno pubblico. Il riutilizzo adattivo delle strutture temporanee potrebbe ridurre le passività a lungo termine? Le sedi temporanee o modulari riducono al minimo la sovraccapacità permanente e riducono gli oneri di manutenzione. La trasparenza contrattuale impedirà il trasferimento dei costi ai contribuenti in un secondo momento? Contratti chiari e clausole di responsabilità limitano l'esposizione pubblica inaspettata ai fallimenti privati. Ci sono preoccupazioni etiche quando i fondi pubblici salvano gli appaltatori privati? I salvataggi sollevano problemi di equità e possono premiare una cattiva governance del progetto se non vengono controllati. Gli offerenti dovrebbero dimostrare capacità di finanziamento senza affidarsi al turismo ottimista? Un finanziamento conservativo che non dipenda dai migliori scenari turistici è più credibile. Gli audit successivi all'evento e la rendicontazione pubblica incoraggeranno una migliore pianificazione futura? I rigorosi post-mortem rivelano le lezioni e promuovono l'apprendimento istituzionale per gli ospitanti successivi. I benefici culturali e sociali ereditati sono più difficili da quantificare rispetto ai ritorni economici diretti? I benefici intangibili sono importanti, ma non devono sostituire una solida pianificazione fiscale. I comitati di selezione degli host dovrebbero includere esperti fiscali e urbanisti? I comitati multidisciplinari migliorano la valutazione delle implicazioni fiscali e sociali a lungo termine. Gli accordi di sussidi comunitari possono bloccare vantaggi locali durante la pianificazione? Gli accordi possono garantire posti di lavoro, accesso alle infrastrutture e protezioni per i residenti colpiti. Le controversie sullo sfollamento e sulla gentrificazione seguiranno spesso grandi eventi? I grandi progetti possono accelerare lo sfollamento se non si affrontano misure di mitigazione e alloggi a prezzi accessibili. Le città partecipanti dovrebbero presentare budget operativi realistici dopo l'evento per le sedi? I budget operativi realistici mostrano come le strutture saranno sostenute senza sussidi perpetui. I referendum pubblici sono un utile controllo democratico sulle decisioni di accoglienza? I referendum consentono ai cittadini di valutare direttamente costi e benefici, sebbene le campagne possano essere polarizzanti. Le innovazioni tecnologiche nella trasmissione e nella partecipazione virtuale cambieranno l'economia degli eventi? Il coinvolgimento virtuale può ampliare il pubblico, ma non può sostituire le dinamiche economiche della partecipazione fisica. La trasparenza dei costi dovrebbe essere una promessa centrale in ogni presentazione delle offerte? La trasparenza rafforza la legittimità e aiuta gli elettori a ritenere i leader responsabili dei risultati.
I modelli di hosting a rotazione o regionale potrebbero distribuire i costi e ridurre gli oneri. L'hosting condiviso tra le regioni riduce l'onere di una singola città e massimizza la capacità esistente. Esistono quadri giuridici per ritenere gli organizzatori responsabili dei superamenti dei costi? Le sanzioni contrattuali e i meccanismi di supervisione fiscale possono scoraggiare un bilancio imprudente. La copertura mediatica degli sforamenti influenzerà le carriere politiche e la fiducia del pubblico? I fallimenti finanziari di alto profilo hanno spesso conseguenze politiche ed erodono la fiducia del pubblico. Le metriche di sostenibilità dovrebbero essere valutate allo stesso modo delle previsioni economiche nelle offerte. Gli impegni di sostenibilità riducono i costi precedenti e allineano gli eventi agli obiettivi urbani a lungo termine. I progetti precedenti guidati dalla comunità possono aumentare i risultati equi dopo l'evento? Le iniziative promosse dalla comunità assicurano che i benefici siano in linea con le esigenze e la resilienza locali. Contenuti video equilibrati e critici su questo argomento attireranno studenti e spettatori civici. Un'analisi ponderata che combina un linguaggio chiaro, casi di studio e dibattito coinvolgerà gli spettatori e promuoverà una discussione informata. Presenterò esempi dettagliati, spiegherò il vocabolario chiave e incoraggerò la valutazione critica di costi, benefici e responsabilità etiche quando le città considerano l'idea di ospitare mega eventi. Lezione 3. Piani per il fine settimana e scoperte delle città. Perfetto, adoro provare posti nuovi. Hai altri piani per il fine settimana? Sto pensando di visitare un nuovo caffè con una mostra d'arte. La caffetteria ospiterà artisti locali o collezioni itineranti? Il volantino menziona pittori locali emergenti e uno scultore ospite. Ti piace combinare cibo e cultura in un'unica gita? Sì, crea esperienze a più livelli e spunti di conversazione. Dobbiamo prenotare i posti se la mostra è probabilmente affollata? La prenotazione evita delusioni e garantisce buoni angoli di visione. La sede richiederà un piccolo biglietto d'ingresso per la mostra? Una modica cifra sostiene gli artisti e lo spazio della galleria. Dovremmo invitare gli amici ad ampliare l'aspetto sociale? Le visite di gruppo arricchiscono la discussione e introducono prospettive diverse. Preparerai delle domande da porre gentilmente agli artisti? Le domande ponderate mostrano apprezzamento e approfondiscono la comprensione. Dovremmo programmare un follow-up in un bistro vicino per un commento? Un bistrò offre uno spazio tranquillo per digerire impressioni e vocabolario. Prenderai appunti o foto per esercitarti successivamente sul vocabolario? Fotografie e note aiutano gli studenti a ricordare il vocabolario visivo e gli aggettivi. Dovremmo includere brevi interviste con gli artisti, se consentito? Brevi interviste fornirebbero spunti linguistici e culturali autentici. Le riprese richiederanno l'autorizzazione preventiva della galleria? L'autorizzazione è essenziale per rispettare gli artisti e le politiche della sede. Dovremmo pianificare un breve segmento per insegnare termini relativi all'arte? Un glossario mirato sarà di beneficio per gli studenti e arricchirà l'episodio. Confronteremo gli stili espositivi con movimenti familiari per il contesto? I confronti chiariscono i riferimenti e collegano nuovi termini a concetti noti. Dovremmo modellare un linguaggio critico educato per gli studenti? Le frasi critiche cortesi insegnano sfumature e disaccordi rispettosi. Il menù della caffetteria offrirà specialità regionali da assaggiare?
La degustazione delle specialità locali lega la cultura al gusto e al linguaggio descrittivo. Dovremmo registrare le descrizioni sensoriali per esercitarci con gli aggettivi? Gli esercizi di linguaggio sensoriale rafforzano le capacità descrittive e il coinvolgimento. Dopo una breve passeggiata guidata rivelerà la storia del quartiere? Una passeggiata scopre strati architettonici e sociali che valorizzano il contesto. Dovremmo includere una mappa e semplici indicazioni per gli spettatori? Le indicazioni insegnano preposizioni, punti di riferimento e frasi pratiche per la navigazione. Adatteremo l'episodio per studenti di vari livelli? I contenuti a più livelli, con sezioni di base avanzate, sono rivolti a un vasto pubblico. Dovremmo programmare una sessione di domande e risposte in diretta dopo aver pubblicato il video? L'interazione dal vivo risponde alle domande e pratica l'uso spontaneo del linguaggio. Argomenti di tendenza come la gentrificazione emergeranno durante le discussioni sul quartiere? La gentrificazione è un argomento delicato e di tendenza che merita una presentazione equilibrata. Dovremmo presentare molteplici prospettive sul cambiamento del quartiere? Le molteplici prospettive incoraggiano il pensiero critico e il dibattito rispettoso. Gli spettatori risponderanno con forza alle discussioni sull'aumento degli affitti e sui cambiamenti culturali? Tali argomenti spesso provocano commenti vivaci e punti di vista appassionati. Dovremmo moderare i commenti e invitare contributi costruttivi? La moderazione mantiene il discorso civile ed educativo per tutti i partecipanti. Quando si parla di scene artistiche, emergerà una controversia sull'appropriazione culturale? Possono sorgere problemi di appropriazione che richiedono una gestione attenta e informata. Dovremmo consultare le voci delle comunità locali per evitare false dichiarazioni? L'inclusione di voci locali garantisce l'autenticità e riduce i danni. L'episodio includerà frasi pratiche concise per ordinare e ringraziare? Gli script pratici per ordinare e ringraziare sono molto utili per gli studenti. Dovremmo consigliare consigli di etichetta per le visite alle gallerie e il comportamento nei bar? I consigli di etichetta prevengono i passi falsi e incoraggiano una condotta rispettosa negli spazi pubblici. Suggeriremo esercizi di vocabolario basati sugli oggetti visti in mostra? Gli esercizi basati su oggetti ancorano il vocabolario alla memoria visiva e migliorano il ricordo. Dovremmo fornire risorse stampabili che riassumano le frasi chiave? I documenti stampabili supportano la revisione offline e rafforzano l'apprendimento dopo la visualizzazione. Creeremo una breve sfida per consentire agli spettatori di descrivere un luogo locale nei commenti? Una sfida descrittiva promuove la pratica e costruisce la partecipazione della comunità. Dovremmo incoraggiare gli spettatori a esplorare in modo responsabile e sostenere gli artisti locali? Incoraggiare l'esplorazione responsabile avvantaggia le comunità e sostiene la vita culturale. Saremo trasparenti sulle sponsorizzazioni, se il caffè sostiene la nostra produzione? La trasparenza mantiene la fiducia e modella il comportamento etico dei creatori. Dovremmo mantenere frasi brevi e formali per supportare l'acquisizione del linguaggio? Le frasi brevi e formali migliorano la chiarezza e aiutano la comprensione per gli studenti. La musica e il ritmo visivo saranno personalizzati per mantenere l'attenzione dello studente? Il ritmo calmo e la musica discreta migliorano la concentrazione e l'accessibilità. Dovremmo includere avvisi di attivazione per temi sensibili come lo spostamento? Gli avvisi di attivazione preparano gli spettatori e mostrano rispetto per le diverse esperienze. Promuoveremo i prossimi eventi locali e come reperire informazioni ufficiali?
Indirizzare gli spettatori verso fonti ufficiali incoraggia una pianificazione sicura e accurata. Dovremmo evidenziare le opzioni di trasporto e i tempi di viaggio stimati? Pratici consigli di viaggio riducono l'attrito e supportano l'applicazione nella vita reale. Concluderemo con un breve riassunto e istruzioni pratiche? Un riepilogo e suggerimenti consolidano l'apprendimento e ispirano la pratica immediata. Dovremmo invitare gli spettatori e suggerire futuri quartieri da esplorare? I suggerimenti degli spettatori coinvolgono la community e guidano gli episodi futuri. Lezione 4. Segui i segnali e resta al sicuro. È semplice, basta seguire le indicazioni e le istruzioni. La segnaletica chiara riduce la confusione e migliora la sicurezza. Hai letto tutte le istruzioni pubblicate prima di procedere? Scansiono sempre i cartelli alla ricerca di avvertenze, indicazioni e azioni proibite. I visitatori devono rispettare i nastri di barriera e le zone soggette a restrizioni? Le zone soggette a restrizioni proteggono i siti fragili e prevengono gli incidenti. Ignorare i segnali sarà mai giustificato dalla convenienza? La comodità non prevale sui requisiti legali o di sicurezza. Il personale deve essere avvisato se i cartelli sono danneggiati o poco chiari. La segnalazione dei segnali danneggiati previene i danni e aiuta i team di manutenzione. La segnaletica multilingue aiuterà i visitatori internazionali? La segnaletica multilingue supporta la comprensione e favorisce l'inclusione. I pittogrammi devono accompagnare il testo per una chiarezza universale? I pittogrammi trasmettono rapidamente le informazioni essenziali, superando le barriere linguistiche. Seguire le istruzioni ridurrà la responsabilità degli organizzatori? La conformità riduce i rischi e chiarisce la responsabilità durante gli incidenti. Le istruzioni devono includere azioni semplici e dettagliate? La guida passo dopo passo è più facile da seguire e ricordare per gli studenti. I diagrammi e le mappe miglioreranno l'orientamento in siti complessi? Le mappe visive aiutano l'orientamento e riducono l'ansia in spazi sconosciuti. Gli avvisi mobili dovrebbero integrare la segnaletica fisica quando appropriato? Gli avvisi mobili forniscono aggiornamenti tempestivi e si adattano alle mutevoli condizioni. Gli annunci acustici aiuteranno i visitatori ipovedenti? I sistemi acustici aumentano l'accessibilità e migliorano la sicurezza generale. La segnaletica deve essere posizionata a intervalli regolari per rassicurare? Il posizionamento regolare previene l'incertezza e favorisce la conformità continua. Le persone a volte mettono in dubbio le istruzioni a causa della sfiducia? Può nascere sfiducia. La trasparenza e una logica chiara creano fiducia e cooperazione. Gli organizzatori dovrebbero spiegare pubblicamente lo scopo delle regole? Spiegare i motivi incoraggia l'adesione volontaria e il consenso informato. I siti storici o culturali richiederanno istruzioni comportamentali speciali. Le norme di protezione preservano il patrimonio e rispettano le tradizioni locali. I pericoli evidenti devono essere segnalati con un forte contrasto visivo? L'elevato contrasto migliora la visibilità e cattura l'attenzione in modo efficace. I segni temporanei saranno visibili tanto quanto quelli permanenti? La segnaletica temporanea deve essere protetta e ben visibile per essere efficace. Le istruzioni dovrebbero indicare esplicitamente le procedure di emergenza? Le misure di emergenza esplicite fanno risparmiare tempo e riducono il panico in caso di crisi. La segnaletica dimostrativa che mostri la tecnica corretta sarà utile?
Le dimostrazioni modellano un comportamento sicuro e supportano l'apprendimento pratico. I cartelli devono includere le informazioni di contatto per l'assistenza? I numeri di assistenza e le sedi del personale aumentano la fiducia e il supporto dei visitatori. La progettazione coerente della segnaletica in tutta la sede ridurrà il carico cognitivo? La coerenza rende i segnali prevedibili e più facili da interiorizzare per i visitatori. Gli avvisi devono specificare le conseguenze anziché solo i comandi? L'indicazione delle conseguenze chiarisce i rischi e motiva la conformità. L'affollamento attorno ai cartelli ridurrà la loro efficacia? Il sovraffollamento blocca la visibilità. La segnaletica distribuita allevia i colli di bottiglia. I segnali dovrebbero essere posizionati nei punti decisionali anziché dopo di essi? Il posizionamento dei punti decisionali previene errori e deviazioni. I chioschi digitali forniranno una guida interattiva per attività complesse? I chioschi interattivi possono personalizzare le indicazioni stradali e rispondere alle domande frequenti. La segnaletica deve essere mantenuta in caso di maltempo per rimanere leggibile? I materiali resistenti alle intemperie e la manutenzione regolare garantiscono una leggibilità costante. I colori brillanti e semplici supereranno i design elaborati per la segnaletica di sicurezza? I colori semplici e standardizzati trasmettono immediatamente urgenza e significato. Le istruzioni devono essere provate dal personale per assistere i visitatori in modo efficace? Le prove del personale garantiscono una guida accurata e una gestione serena delle domande. La struttura breve e formale delle frasi sui cartelli aiuterà i lettori non madrelingua? Frasi formali concise migliorano la comprensione per gli studenti di lingue. I segni dovrebbero evitare idiomi e riferimenti culturalmente specifici? Un linguaggio semplice impedisce interpretazioni errate e favorisce una comprensione più ampia. Le sequenze pittoriche di passi aiuteranno quando l'alfabetizzazione è limitata? Le sequenze visive insegnano le procedure senza basarsi esclusivamente sul testo. I cartelli devono essere abbinati a brevi video di formazione accessibili tramite codici QR? I video collegati a QR offrono una spiegazione più approfondita, mantenendo la segnaletica concisa. Le restrizioni controverse richiederanno una spiegazione cortese per essere accettate? Le spiegazioni cortesi e il dialogo riducono la resistenza e migliorano la cooperazione. Gli organizzatori dovrebbero chiedere ai visitatori un feedback sulla chiarezza della segnaletica? Il feedback favorisce i miglioramenti e dimostra la capacità di risposta alle esigenze dei visitatori. Le campagne di conformità alla segnaletica trarranno beneficio dalla divulgazione educativa? La sensibilizzazione aumenta la consapevolezza e riduce le non conformità accidentali nel tempo. Le sanzioni per la non conformità devono essere chiaramente comunicate e proporzionate? Le sanzioni trasparenti e proporzionali scoraggiano le violazioni pur rimanendo eque. Le norme sociali influenzeranno il modo in cui le persone seguono rigorosamente le regole pubblicate? Le norme modellano il comportamento. Una conformità visibile incoraggia la conformità tra pari. Dovrebbero essere previste disposizioni speciali per i visitatori di bambini e anziani? Le esigenze di orientamento e supervisione personalizzate proteggono efficacemente i gruppi vulnerabili. La presenza di personale multilingue integrerà le istruzioni scritte e visive? Il personale multilingue colma le lacune e fornisce un aiuto immediato e culturalmente sensibile. Le uscite di emergenza e i punti di raccolta devono essere chiaramente indicati su mappe e cartelli? Una marcatura chiara accelera l'evacuazione e migliora la pianificazione generale della sicurezza. Le esercitazioni periodiche e le revisioni della segnaletica
Miglioreranno le risposte del mondo reale? Perfora i sistemi di test e la segnaletica, rivelando le lacune da correggere in modo proattivo. Il posizionamento della segnaletica dovrebbe tenere conto delle linee di vista, dell'altezza e dei dispositivi di mobilità. Il posizionamento inclusivo garantisce visibilità a persone di tutte le altezze e abilità. Una tecnologia come gli avvisi beacon supporterà i visitatori con problemi di udito? Gli avvisi beacon e aptici offrono canali alternativi per le informazioni sulla sicurezza. Dovremmo modellare un linguaggio rispettoso quando istruiamo gli altri a seguire le regole? Una formulazione rispettosa incoraggia la cooperazione e preserva la dignità nell'applicazione. Adattare i cartelli alla sensibilità culturale eviterà le offese preservando la sicurezza? La comunicazione culturalmente sensibile rispetta le comunità e promuove l'accettazione. I creatori di contenuti dovrebbero dimostrare come interpretare i simboli di sicurezza più comuni? Il significato dei simboli didattici aumenta l'alfabetizzazione pratica e riduce la confusione per gli studenti. Sottolineare il vantaggio condiviso di seguire le istruzioni motiverà l'azione collettiva? Evidenziare i vantaggi comuni fa sì che la conformità sia un contributo, non un onere. Dimostrerò esempi chiari, modellerò un linguaggio di istruzione educato e sottolineerò perché seguire i segnali e le istruzioni mantiene tutti più al sicuro. Lezione 5. La regola del saluto dei 10 piedi. Qualsiasi dipendente dovrebbe salutare qualsiasi cliente che si trova nel raggio di 3 metri da loro. Ha sottolineato che è importante parlare con prontezza e cortesia. Perché misurare la distanza in piedi anziché in passi o in vista? Una metrica chiara come 10 piedi crea uno standard coerente e osservabile. Una regola del genere migliorerà l'attenzione percepita negli spazi commerciali? I saluti tempestivi segnalano la presenza e la disponibilità ad assistere, migliorando le impressioni dei clienti. I saluti obbligatori potrebbero sembrare invadenti per alcuni clienti? Alcuni clienti apprezzano la privacy e potrebbero trovare scomodi gli approcci non richiesti. I dipendenti dovrebbero essere formati a leggere i segnali sociali prima di impegnarsi. I segnali di lettura consentono al personale di bilanciare la cordialità con il rispetto per lo spazio personale. Lo scripting greeting language aiuterà i nuovi dipendenti a lavorare con sicurezza? Gli script brevi ed educati standardizzano il tono e riducono l'incertezza per gli studenti. I saluti dovrebbero essere adattati al contesto, ad esempio le biblioteche rispetto ai caffè. Il contesto è importante. Tono e formalità devono corrispondere all'ambiente e alla clientela. Le interruzioni ripetute ai sensi della regola dei 10 piedi frustreranno i clienti che navigano? Un'interruzione eccessiva mina l'obiettivo. L'allenamento deve enfatizzare l'intrusione minima. L'applicazione rigorosa potrebbe creare interazioni robotiche non sincere? Regole eccessivamente prescrittive rischiano di produrre scambi stereotipati che sembrano non autentici. La qualità del coinvolgimento dovrebbe essere valutata rispetto alla semplice conformità. La profondità e la sincerità dell'interazione sono più importanti del semplice comportamento delle caselle di controllo. La regola influirà sul carico di lavoro e sulla gestione del tempo dei dipendenti? Le mansioni aggiuntive richiedono personale e un'allocazione del tempo realistici per evitare il burnout. I manager dovrebbero modellare i saluti per dare l'esempio al personale? La dimostrazione della leadership rafforza gli standard e mostra l'applicazione pratica. Le differenze culturali influenzeranno le aspettative sulla distanza di saluto? Le norme culturali influenzano in modo significativo il comfort con la prossimità e l'impegno verbale.
Le organizzazioni multinazionali dovrebbero adattare le politiche alle norme locali? L'adattamento locale garantisce rispetto ed efficacia in diversi mercati. La norma potrebbe ridurre i casi di negligenza da parte dei clienti e di vendite mancate. Il riconoscimento tempestivo può convertire la navigazione in acquisti e aumentare la soddisfazione. Vi sono controversie sulla sorveglianza o sul monitoraggio per far rispettare tali regole. Il monitoraggio delle interazioni con il personale solleva questioni etiche sulla privacy e sulla fiducia sul posto di lavoro. L'applicazione delle norme dovrebbe basarsi sul coaching piuttosto che sulla sorveglianza punitiva? Il coaching favorisce il miglioramento senza erodere il morale o l'autonomia. I protocolli di saluto saranno importanti per un servizio clienti accessibile. Un riconoscimento chiaro e amichevole avvantaggia tutti i clienti, compresi quelli con disabilità. I saluti dovrebbero includere offerte di aiuto specifico anziché frasi generiche? Offerte specifiche come "Posso aiutarti a trovare la taglia?" aggiungono un valore pratico. I saluti scritti aiuteranno gli studenti di lingue che lavorano nel servizio clienti? Gli script forniscono esercitazioni sicure, costruiscono il vocabolario e modellano strutture educate per gli studenti. È opportuno offrire al personale un'alternativa ai saluti verbali quando i livelli di rumore sono elevati? Segnali non verbali come il contatto visivo e un cenno del capo possono sostituirsi quando parlare non è pratico. La misurazione della prossimità dei saluti complicherà gli ambienti di servizio informali? Gli spazi informali richiedono un'applicazione flessibile per preservare l'atmosfera e l'autenticità. I clienti potrebbero interpretare erroneamente i saluti amichevoli come una pressione di vendita? Un fraseggio chiaro e rispettoso riduce la pressione percepita mentre offre assistenza. La formazione dei dipendenti dovrebbe includere la riduzione dell'escalation e il rispetto dei confini? La formazione in limiti salvaguarda sia i dipendenti che i clienti e sostiene la professionalità. Il feedback dei clienti sarà utile per perfezionare le politiche di saluto? Il feedback rivela cosa preferiscono i clienti ed evidenzia le conseguenze indesiderate. Gli incentivi per il personale dovrebbero concentrarsi sulla soddisfazione del cliente piuttosto che sulla frequenza dei saluti? Premiare la soddisfazione allinea il comportamento del personale a risultati significativi e alla qualità del servizio. Il digital signage e i saluti automatizzati saranno complementari ai saluti umani? La tecnologia può rafforzare i messaggi, ma non può sostituire una vera interazione umana per molti clienti. La regola dovrebbe riguardare i saluti all'aperto o in ambienti transitori come i mercati. Gli adattamenti sono necessari per i contesti esterni in cui le distanze e il flusso differiscono. I clienti attenti alla privacy apprezzeranno un meccanismo o una segnaletica di esclusione. Opzioni chiare come i cartelli "Naviga silenziosamente" rispettano le diverse preferenze. La politica deve specificare le linee guida sulla lingua, sul tono e sul contatto visivo? Esempi concreti aiutano il personale a interpretare le aspettative pur consentendo il calore personale. L'applicazione richiederà sessioni periodiche di giochi di ruolo e feedback? Il gioco di ruolo con il coaching sviluppa abilità, fiducia e adattabilità in scenari reali. Potrebbero sorgere controversie sulla cordialità percepita come obbligatoria nei turni ad alto stress? L'affetto obbligatorio può essere emotivamente faticoso. Le politiche dovrebbero rispettare il benessere dei dipendenti. I manager dovrebbero monitorare lo stress dei dipendenti e fornire supporto per il lavoro emotivo? I sistemi di supporto e le aspettative ragionevoli riducono il burnout e mantengono gli standard di servizio.
La formazione interculturale aiuterà il personale ad accogliere i diversi gruppi di clienti in modo appropriato? La formazione culturale riduce le incomprensioni e migliora il servizio inclusivo. Le aziende dovrebbero pubblicare pubblicamente la loro politica di salute per motivi di trasparenza. Le politiche pubbliche definiscono le aspettative e dimostrano l'impegno nei confronti della cultura del servizio. Frasi di saluto concise e formali saranno materiale didattico utile per gli studenti? Le frasi brevi e formali sono ideali per la pratica e l'applicazione immediata da parte degli studenti di lingue. La lezione dovrebbe includere script di saluto comuni e varianti appropriate? Fornire script con alternative prepara gli studenti a diversi contesti e stati d'animo dei clienti. I misteri sull'applicazione e la misurazione di 10 piedi saranno risolti nella pratica? La formazione pratica e il buonsenso, piuttosto che una misurazione rigida, di solito guidano il comportamento. Le eccezioni devono essere documentate, ad esempio quando i clienti segnalano di non voler essere contattati? Le politiche dovrebbero consentire al personale di rispettare le indicazioni esplicite dei clienti e le preferenze dichiarate. La regola cambierà in modo misurabile l'esperienza del cliente nelle prove e negli studi? Prove controllate e sondaggi tra i clienti possono rivelare effetti sulla soddisfazione e sulle vendite. Le organizzazioni dovrebbero pilotare la linea guida da 10 piedi prima di un'ampia implementazione? Il pilotaggio consente l'adattamento e riduce al minimo le conseguenze negative prima del ridimensionamento. Le considerazioni etiche sull'autonomia dei dipendenti influenzeranno la progettazione delle politiche? Il design etico bilancia gli obiettivi del servizio clienti con il rispetto della dignità e della scelta del personale. I clienti dovrebbero essere istruiti sullo scopo dei saluti per promuovere il rispetto reciproco? Informare i clienti riduce le interpretazioni errate e promuove le interazioni cooperative. Questa regola sarà oggetto di dibattito di tendenza tra i professionisti del commercio al dettaglio e i commentatori sociali? I dibattiti sulle norme, sul servizio clienti, sulla privacy e sui diritti del lavoro spesso generano interesse pubblico e controversie. I creativi dovrebbero modellare gli scambi di auguri ideali davanti alla telecamera per insegnare sia la lingua che l'etichetta? Le dimostrazioni forniscono vocabolario, tono e linguaggio del corpo concreti, sia per gli studenti che per i professionisti. Elaborerò copioni di saluto rispettosi, consiglierò una formazione adattiva e sosterrò politiche che bilanciano l'assistenza clienti con il benessere dei dipendenti.